Cacofone! Vai Elisa, vai, vai! Oh ragazzi, guardate! Oh ragazzi, vai mia figlia! Fra, vieni della bambina! Prendi le bacchette, prendi le bacchette Elisa! Prendi le bacchette! Fra! No, così, così, lo sai. Così, brava! E l'altra? Vai, vai! Fammi vedere, fammi vedere! Brava! Tieni, fai, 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 tira tu. Vai! Buon appetito! No, che buon sii brava! Vai! Ioni! Ioni! Guarda lì! Guarda qua! Vai, vai! Suona, suona! Guarda lì! Guarda lì! Guarda lì! Vai! Guarda lì! adesso BART, si fa PUNO, PUNO, PUNO PUNO, PUNO, PUNO dai fermo glielo ho detto brava amore fai l'ho stesso eh battigliaia compra una batteria mi sa ce l'hai Sì, ma per i bambini, per i bambini.